Ripartiamo dalla voce, il podcast della Federazione Italiana Teatro Amatori. La magia delle voci. Percorrere miglior acque alza le vele, ormai la navicella del mio ingegno, che lascia dietro sé mar sì crudele. E canterò di quel secondo regno, dove l'umano spirito si purga e di salire al ciel diventa degno. Ma qui la morta poesi resurga, o sante muse, poiché vostro sono, e qui Calliopea alquanto surga, seguitando il mio canto con quel suono di cui le piche misere sentiro lo colpo tal che disperar perdono. Dolce color d'oriental zaffiro che s'accoglieva nel sereno aspetto del mezzo, puro insino al primo giro, agli occhi miei ricominciò diletto, tosto che uscì fuor dell'aura morta che m'avea contristati l'occhi e il petto. Lo bel pianeto che da mar conforta faceva tutto rider l'oriente, velando i pesci che erano in sua scorta. E mi volse a man destra e poasimente all'altro polo e vidi 4 stelle, non viste mai fuorca la prima gente. Godel pareva il ciel di lor fiammelle. Oh, settentrional vedovo sito, poiché privato sé di mirar quelle. Com'io da loro sguardo fui partito, un po' come volgendo all'altro polo, là onde il carro già era sparito, vidi presso di me un veglio, solo, degno di tanta reverenza in vista, che più non dee a padre alcun figliuolo. Lunga la barba e di pel bianco mista portava, ai suoi capelli simigliante, dei quali cadeva al petto doppia lista. I raggi delle 4 luci sante fregiavan sì la sua faccia di lume, ch'il vedea come il sol fosse davante. Chi siete voi che contro al cieco fiume fuggita avete la prigione eterna? Disse il movendo quelle oneste piume. Chi v'ha guidati o chi vi fu lucerna, uscendo fuor della profonda notte, che sempre nera fa la valle inferna? Son le leggi d'abisso così rotte? O è mutato in ciel nuovo consiglio, che dannati venite alle mie grotte? Lo duca mio allor mi diedi piglio, e con parole, con mani e con cenni, reverenti mi fe le gambe e il ciglio. Poscia, rispose lui, da me non venni, donna scese dal ciel, per li cui prieghi della mia compagnia costui sovenni. Ma da che tuo voler che più si spieghi, di nostra condizion com'elle vera, esser non puote il mio che a te si nieghi. Questi non vide mai l'ultima sera, ma per la sua follia ne fu sì presso, che molto poco tempo a volger era. Sì, com'io dissi. Fui mandato adesso per lui campare, e non lì era altra via che questa, per la quale i mi son messo. Mostrato lui tutta la genteria, e ora intendo mostrar quelli spirti che purgan sé sotto la tua balia. Com'io lo tratto sarei lungo a dirti, dell'alto scende virtù che m'aiuta conducerlo a vederti e a udirti. Or ti piaccia gradir la sua venuta, libertà va cercando che è sì cara, come sa che per lei vita rifiuta. Tu sai che non ti fu per lei amara inutica la morte, ove lasciasti la vesta, ch'al grandì sarà sì chiara. Non son gli editti eterni per noi guasti, che questi vive e mi nos me non lega, ma son del cerchio
ove son gli occhi casti di Marzia tua, che in vista ancor ti priega. O santo petto, che per tua la tegni, per lo suo amor adunque a noi ti piega. Lasciane andar per li tuoi 7 regni, grazia riporterò di te a lei, se d'esser mentovato laggiù degni. Marzia piacque tanto agli occhi miei, mentre chi fu di là, diss'egli allora, che quante grazie volse da me fei. Or che di là dal mal fiume dimora, più muover non mi può, per quella legge che fatta fu quando me n'uscì fora. Ma se donna del ciel ti muove e regge, come tu di, non c'è mestier lusinghe, bastisi ben che per lei mi ricchegge. Va dunque, e fa che tu costui ricinghe d'un giunco schietto, e che li lavi il viso, sì ch'ogni sucidume quindi stinghe, che non si converria l'occhio sorpriso d'alcuna nebbia, andar dinanzi al primo ministro, che è di quei di paradiso. Questa isoletta intorno ad Imo, là giù colà, dove la batte l'onda, porta di giunchi sovra il molle limo. Null'altra pianta che facesse fronda o indurasse vi puote aver vita, però che le percosse non seconda. Poscia non sia di qua vostra reddita, lo sol vi mosterrà che surge ormai, prendere il monte a più lieve salita. Così sparì e io su mi levai, senza parlare, e tutto mi ritrassi al duca mio, e gli occhi a lui drizzai, e cominciò: figliuol, segui i miei passi, volgianci indietro, che di qua di china questa pianura e i suoi termini bassi. L'alba vinceva l'ora mattutina, che fuggia innanzi, sicché di lontano conobbi il tremolar della marina. Noi andavam per lo solingo piano, com'om che torna alla perduta strada, che infine ad essa li pare ire invano. Quando noi fummo là, ve la rugiada pugna col sole, per essere in parte dove ad orezza poco si dirada, ambo le mani in sull'erbetta sparte soavemente il mio maestro pose, ond'io, che fui accorto di sua arte, porsi ver lui le guance lagrimose. Ivi mi fece tutto di scoverto, quel color che l'inferno mi nascose. Venimmo poi in sul lito diserto, che mai non vide navigar sue acque uomo, che di tornarsi a poscia esperto. Quivi mi cinse sì come altro piacque. Oh, maraviglia, che qual egli scelse l'umile pianta, cotal si rinacque subitamente là onde la velse. Io ero già da quell'ombre partito e seguitava l'orme del mio duca, quando diretro a me, drizzando il dito, una gridò: «Veh, che non par che Luca lo raggio da sinistra a quel di sotto, e come vivo par che si conduca». Gli occhi rivolsi al suon di questo motto e vidile guardar per maraviglia pur me e il lume che era rotto. «Perché l'animo tuo tanto s'impiglia?» disse il maestro, «che l'andare allenti? Che ti fa ciò che qui vi si pispiglia?» Vien dietro a me
e lascia dir le genti. Sta come torre ferma, che non crolla giammai la cima per soffiar di venti, che sempre l'uomo in cui pensier rampolla sovra pensier, da sé dilunga il segno, perché la foga l'un dell'altro insolla. Che potea io ridir, se non io vegno? Dissilo alquanto del color cosperso, che fa l'uom di perdon talvolta degno. E intanto, per la costa, di traverso, veniva gente innanzi a noi un poco, cantando miserere a verso a verso. Quando s'accorser chi non dava loco per lo mio corpo al trapassar di raggi, mutar lor canto in un O, lungo e roco, e due di loro, in forma di messaggi, corsero incontro a noi a dimandarne, di vostra condizion fatene saggi. Il mio maestro, voi potete andarne e ritrarre a color che vi mandaro che il corpo di costui è vera carne. Se per veder la sua ombra restaro, com'io avviso, assai l'ho risposto. Facciangli onor ed esser può lor caro. Vapori accesi non vid'io sì tosto, di prima notte mai fender sereno, né sol calando nuvole d'agosto, che color non tornasser suso in meno, e giunti là, con gli altri a noi dier volta, come schiera che scorre senza freno. Questa gente che preme a noi è molta, e vegnoti a pregar, disse il poeta. Però pur va, e in andando ascolta. O anima che vai per esser lieta, con quelle membra con le quai nascesti, venian gridando. Un poco il passo queta. Guarda se alcun di noi unque vedesti, sì che di lui di là novella porti. Deh, perché vai? Deh, perché non t'arresti? Noi fummo tutti già per forza morti, e peccatori infino all'ultima ora. Quivi il lume del ciel ne fece accorti, sicché, pentendo e perdonando, fora di vita uscimmo a Dio pacificati, che del disio di sé veder n'ancora. E io, perché nei vostri visi guati non riconosco alcun, ma se a voi piace cosa che io possa, spiriti bennati, voi dite, e io farò per quella pace, che dietro a piedi di sifatta guida, di mondo in mondo cercar mi si face. E uno incominciò: ciascun si fida del beneficio tuo senza giurarlo, purché il voler non possa non ricida. Ond'io che solo innanzi agli altri parlo, ti prego se mai vedi quel paese che siede tra Romagna e quel di Carlo, che tu mi siedi tui pregi cortesi infano, sì che ben per me s'adori, purché io possa purgar le gravi offese. Quindi fui io, ma li profondi fori, ond'uscì il sangue il sul quale io sedea. Fattimi fuoro in grembo agli antenori, là, dov'io più sicuro esser credea. Quel da esti il fe far, che m'avea in ira, assai più là che dritto non volea. Ma se io fosse fuggito in ver la mira, quando fu sopraggiunto ad Oriaco, ancor sarei di là dove si spira. Corsi alla palude e le cannucce al braco mi impigliassi ch'io caddi, e lì vid'io delle mie vene farsi in terra lago. Poi disse un altro: deh, se quel disio si compia che ti tragge all'alto monte, con buona pietate aiuta il mio. Io fui da Montefeltro, io son buon conte. Giovanno altri non ha di me cura, perch'io vo tra costor con bassa fronte. E io a lui, qual forza o qual ventura ti traviossi fuor di Cambaldino, che non si seppe mai.